are a vapor, you are eternal, love everlasting, reigning on high. Holy, holy, Lord God Almighty, worthy is the Lamb who was slain. Highest praises, honor and glory be unto your name. Be unto your name. Il nome sono messo a loro. Io non vedo mai che c'è festa di Satero culto, non ho mai visto. Io predicare per 2 persone, sono pronto a predicare per 2 persone. Perché la festa è la festa, il culto è il culto. La Bibbia dice che se un'anima si converte, c'è una grande festa, Signore. Forse quella domenica c'è qualcuno che sarà benedetto. Allora facciamo la culto per la festa. Io non ti conviene su questo posto. Allora, domenica prossima, avvisa quello che sono venuto qui, c'è un culto speciale alle 13. C'è un culto dalle 13 alle 2:30. Sarà un culto speciale. Perché io da dove sono cresciuto, mi ha insegnato così. Allora io seguo, come mi ha insegnato, seguo anche quello che dice la Bibbia. Che se c'è la festa non c'è culto. Non si c'è fa. Perché lunedì c'è lavoro. Anche se tu hai venuto alla festa, lunedì sarà pronto a lavorare. Amen. Allora, domenica prossima avvisa a quelli che non sono qui presenti. Anche abbiamo dimenticato a mettere un po' le fogliette sulla porta per annunciare che abbiamo un culto speciale. Anche saremo là sabato, il moderatore annuncerà, anche la festa annuncerà che il culto è alla 1, dalle 13 alle 14:30. Amen. Che Dio vi benedica. Veramente sono molto contento di essere messo a voi. Predicare l'Evangelo, carissimi, è un impedimento, è veramente un peso. Perché un predicatore che predica è la prima persona che deve mettere in pratica la parola che sta parlando ai popoli. Noi dobbiamo essere come i farisei. I farisei dicevano le cose per loro non facevano. E quando un predicatore predica, deve predicare prima di essere. La cosa che tu stai predicando, tu lo fai. E con le libri di Galati 6:7 non si può dire in giro. Predicare, carissimi, io quando dico di predicare, mi faccio sempre domande, Signore, quello che trasmetterà al popolo, io li metto in pratica. Signore, quello che io dirò al popolo, deve essere un primo a mettere in pratica. La Bibbia dice nel libro dei Salmi, meglio che la gente ti accusa, ma tu non sei dentro quell'accusazione. Dici che ha fatto questo, ma la tua coscienza deve essere pura e tranquilla. Ho imparato una cosa nel libro di Geremia, di non giustificare. Lascia Signore, vuol dire che a me la vendetta, Dio prenderà cura di te. Oggi voglio parlare una cosa, siamo arrivati nel tempo un po', alla fine del tempo. Non aspettare che Gesù torna. Sta venendo per i segni. La guerra, la confusione, la tribolazione. E adesso mi hanno mandato tanti messaggi su Facebook e su WhatsApp. C'è tante chiese in Africa hanno accettato 666. La loro entrata hanno scritto la chiesa 666 e c'è anche molto credenti credono a quello. Allora vuol dire che siamo arrivati nell'ultimo tempo. Vuol dire che chi persevererà fino alla fine sarà salvato. Si chiede la perseveranza. La vita cristiana, dico sempre, è una vita individuale. Il giorno della mia morte, io parlo sempre quello. Giorno morirà, quando il giorno morirà, la mia amore rimanerà e si sposerà ancora. Quando il giorno va, può rimanere 1 mese, 2, 3 mesi, per fine sposerà. Non mi aspetterà che deve riuscire per sposare ancora. Allora vuol dire che io andrò da solo.
Anche i miei figli, nessuno mi accompagnerà quando mi metterà nella bara. Andrà solo. Anche loro può piangere la morte di John. Piangerà per dolore, però quando metterà nella bara, nessuno mi accompagnerà sotto terra. A vuol dire che la salvezza è individuale carisma. O uno di noi renderà conto per lui o per lei stesso. Nella vita cristiana non deve comparare, non deve guardare gli altri. Io dico sempre, e ripeto, e ripeterò sempre, quando cercheremo tanti pastori nel mondo, Giorno è primo. Possiamo essere 1 miliardo di pastori, io sono il numero 1. Mi fido di me e di Gesù. Devi contattare te stesso. Oggi parliamo di un tema ci aiuterà te e ci aiuterà me, la corsa. La terra di messaggio, la corsa. Cosa vuol dire corsa? Corriamo tutti insieme. Vediamo gli atleti che fanno Formula 1, i ciclisti. Quando corrono loro, prima di fare la gara, si preparano. Anche te e me adesso stiamo preparando per entrare nel regno di Dio. Amen. Siamo nella preparazione, sia io che sto predicando, sia voi che mi ascoltate, nessuno è ancora entrato. Come diceva Paolo, la strada è lunga. La strada è lunga, tu puoi perdere la tua vita cristiana, hai fatto 20 anni. Soltanto perdere un secondo, tutti i 20 anni, cancellato. La salvezza, la vita cristiana è individuale. Il ciclista, il giocatore si allena, si prepara per fare la gara o per fare la partita. Anche noi cristiani, noi ci prepariamo nella scrittura e legge questa parola. E Paolo ci dice una cosa nel 1 Corinzi capitolo 9. Voi seguite la vostra Bibbia perché ho poco tempo. Seguite 1 Corinzi capitolo 9, versetto 24 fino alla fine, 27, 3 versetti. 1 Corinzi chapitre 9, du 24e verset au 27e. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans les stades courent tous? Sappiamo che tutti che corrono nel stadio, tutti corrono nel stadio, tutti, può essere 10, 20, 50, però c'è il premio. Sarà il primo, sarà il secondo, sarà il terzo, sarà il quarto che prenderà. Ma chi è primo prenderà la corona, la coppa più grande. Ma da noi nel cristianesimo è diverso. Corriamo, quel giorno c'è tante corone che ci aspettano noi tutti. Ma nel senso che corrono, sarà soltanto uno sarà onorato, il primo e il secondo, il terzo e il quarto prenderà una ricompensa. Ma noi corriamo per entrare nel regno di Dio. Ma che se remporte le prix? 24. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans les stades courent tous? Tutti corrono insieme. Però sarà soltanto una che sarà onorata. Che sarà messo nel grande giornale. Primo. Il secondo non lo metto mai. Uno è quella grande coppa. Vediamo che chi gioca a tennis. Vediamo che c'è due. Uno prende uno piatto. Uno prende la coppa grande. Ma noi nel cristianesimo, i cristiani, la coppa è riservata per noi tutti. 25. Tout ce qui se combattent s'impose pour toute espèce d'absence et le font pour obtenir une couronne corruttible. Chiunque fa l'atleta è temporato e ogni cosa, e quelli che lo fanno per ricevere una corona corruttibile, ma noi per una incorruttibile. Noi prendiamo una corona di gloria. La corona aspetta te e a me. Per prendere quella corona bisogna camminare. L'atleta si prepara, fa la ginnastica, il fitness, l'allenamento, per essere in forma. Un giocatore come me a pancia non mi prenderà, perché mi pancione. Perché sono 20 minuti, ma mettete da parte. Un giocatore si è piatto, si allena. Perché io quando giocavo io, non avevo quella pancia. Chi mi conosce in Ticino non avevo la pancia. Perché mi allenava sempre.
Si tu non sei allena, l'annuncio allenamento, leggere e pregare la parola di Dio. Dite amen. Per essere in forma, per essere sempre nella riga del Signore, leggi e prega. Lo Spirito Santo ci aiuta a camminare secondo la direttiva di Dio. Ci sono i cristiani che hanno la malattia spirituale. La loro malattia per essere guarita torna alla scrittura, torna a pregare. 26, Paolo sta dicendo adesso, nel versetto 26, moi donc je cours non pas comme à l'aventure. Noi veniamo alla chiesa non per fare l'avventura, carissimi. Nous servons Dieu non pour l'aventure. Nous servons Dieu non pour l'intérêt matériel. Nous servons Dieu non pour les gens. C'est bravo, c'est bravo. Voi sapete, Gesù l'hanno applaudito. Quando ha fatto miracolo hanno mangiato. Wow, Osanna! Perché 5.000 persone hanno mangiato pane e pesce. Quello veramente è uomo di Dio. Quando io Lazzaro, bravo! Mokolo yango, bakochola, bakoina yo. Lelo betelinga maboko, lobi, okochola ngai, okoina ngai. Lelo pensi ngali pakulia, ochi miadatu na manjare, domani, bisenga kaka. Mama sekimanda mapambola yo. Amen. Mama mapambola, il faut ya kaka. Mais Dio quando ti dà, non ti stanca mai. Dio quando ti applaude per sempre. Osali malamu lelo, lobi, balakisho musapi. Oyo salaki, babosani yango. Tu hai fatto bene oggi. Bravo, Rosemary. Ha fatto un riso nigeriano super. Quando Rose mi domani mette troppo sale, mi hanno dimenticato l'altro ieri ha fatto un buon riso. Batti 5 cara. Diciamo quello ha fatto l'altro ieri era buono. Quello di oggi dimentichiamo. Dite amen. Dite amen. Dite amen. Dio a tuo fianco. Dio è sempre buono. Namo na yo Yesue. Namo na yo lelo yo. Nato sayo Yesue. Nato sayo Yesue. Banana nzambe toyemba. Alléluia. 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 Biso nyonso toyemba. Elonga na basanto. Tokopambula bonzambe na epozali malamu. Alléluia. Amen. Nansimba yo Yesue. Tango simbi ya kotika yote. Nansimba yo lelo yo. Soko simbi ngai na kotika yo. Nalanda yo Yesue. Nalanda yo Yesue. Nabinela ya Yesue. La yo nabinela Yesue. Bana nzambe toyemba. Alléluia. Alléluia.
Carissimi, siamo nella corsa, la strada è ancora troppo lunga. Paolo sta dicendo, moi je cours non pas à l'aventure. Quand tu viens à l'église, ne fais pas l'aventure. Mets la parole de Dieu comme l'est écrit. Quando tu viens à la chiesa, mette la parola come scritta. C'è tanti cristiani fa l'avventura. La vita cristiana non è per l'avventura. Paolo dit, moi je cours non pas comme à la battant l'air, mais je traite durement mon corps. Come deve trattare duramente il mio corpo? Allontanare i peccati. Abbandonare tutto era per guadagno. A lasciare tutto che non ti conferma a questa scrittura. E mettere la parola di Dio al primo posto. Perfezioniamo ogni giorno. La vita cristiana, un stile di vita di ogni giorno. La fede di oggi non ti servirà domani. La fede è sempre attivo ogni giorno. Ogni giorno. Come ho detto, un giocatore ne aveva il pancione. C'è tanti cristiani che hanno la pancia. Non prega e non mangia la parola di Dio. Io ti parlo spiritualmente. E qui però guarda la pancia ogni giorno. C'è tanti cristiani sono qui, hanno abbastanza croce al collo perché non legge la parola di Dio. Sono malati spirituali. La cosa, stiamo correndo tutti insieme. La Bibbia dice in Matteo 24:36, chi persevererà fino alla fine sarà salvato. Chrétien jusqu'à la morte. Chrétien jusqu'à la morte. Chrétien jusqu'à la morte. Je serai chrétien jusqu'à mon fidèle. Saluta a tuo fianco, dalla mano, fedele fino alla fine. Saluta, fidèle jusqu'à la mort. Questa è la preghiera per te, per me. Fidèle jusqu'à la mort. Je serai fidèle jusqu'à la mort, chrétien. Ce n'est pas que je suis chrétien, demain je tourne dans le monde. Dieu n'aime pas les chrétiens comme les caméléons qui changent de couleur. Caméléon non esiste nella Bibbia. Mamma, caméléon tutto c'è come rouge. Tanto na yene pembe akomi pembe. Un caméléon con lo mette camicia bianca. Come ci sono tanti cristiani, non ha la posizione. Quando andiamo alla festa, c'è un dombolip. C'è una posizione te. Ma c'è cosa? C'è una posizione te. Ma c'è alleluia. Ongali wapi pone sika na yo. Pona esika na. Giorno della festa, tanti cristiani, forse quello giorno arriverà Cristo. Forse sabato arriverà Cristo nel matrimonio. Preparate. Papa Pablo, la festa, io quando faccio la mia festa, canti cristiani, la mia, io dico la mia John. O uno può fare come vuole, la mia di John. O uno fa come lui vuole. C'è la libertà. Io già predicando, non dico che deve fare, no, non deve fare. C'è la libertà. Amen.
la course, nous sommes dans la course. Garde ton identité. Moi, je prête de dire la vérité. Oh, ini ngai, oh, ini no ngai. Parce que cette parole, je dis la vérité. Parce que, maman, église de lingi, to lingi kokola rebato. C'était pas kokima. Naliaka di m'église ite na sala kanangai. Nalamuka ka 4 du matin. Io non dipende della decima della chiesa. Io lavoro. A te okimi na yo. La mattina la mia dita mi pagherà. Perché tanti pastori paura di predicare peccato perché signora Rosi mi domani 10 minuti porterà. Dove mi giorno alle 4. Siamo un momento di preparare per entrare nel regno di cielo. Qual è la tua posizione, carissimi? Un cristiano è riempito dello Spirito Santo, accobina ndombolo te. Chi è riempito dello Spirito Santo, Dio è con lui, a te bacciango, a resiste. Perché na kabona na mukili. Tano kaboni te, okukote na yo. Ne yebaka jugement zo zela yo. Le pasteur a exagéré. Non, c'est les critiques. On ne peut servir de maître sans qu'elle aime laisse à tromper. Un jour, il faut bien admettre. Un jour, dobbiamo decidere. Quale parte siamo? O sono caldo, o sono freddo. Pastor, perché la festa? No? Lì ha portato il balendo. Mamma lei ti porta in ferro, no? Perché la festa deve gioire, ma amen. Quando Gesù arriverà, tu non dirai che Gesù è la festa di mia sorella, di diacono Pablo. Ah Pablo, bobo mangate na kotea samedi. Hein? Tranquille, kimia. Malia. Kimia, hein? Zama pambola. Ozo apo grâce wana. On ne peut servir de maître sans qu'elle laisse tromper. Un jour, il faut bien admettre. Un jour, la décision ne prendra te, caro cara mia. Tu che deve prendere la decisione. La Bibbia dice malattia è 13, ci sarà la differenza. Qual è la differenza te e pagano? Messo canto religioso nella pista. Messo canto pagano nella pista. Qual è la differenza noi pagani? Non c'è differenza. La festa ti sente molto su ballare fino alla mattina. C'è che la musica si balla fino alla mattina. Può anche sudare. Non mi licenzierà come pastore? Ah, poco licenze ngai? Amen, nzambe lokumu. Vuole mandare pensione in anticipo perché cosa parlo troppo duro. Vuole il vostro bene, carissimi. Io voglio che io e voi entriamo in questo regno là. Anche se voi mi venite nel peccato, aiutate il vostro fratello giovane. Pastore, tuo cammino non va giusto. Tu andrai fino all'inferno. Potete aiutare anche me. La differenza, chi serve Dio? Innocente. C'è un animale, non so come si chiama in italiano, ngembo, non so come si chiama in italiano, chauve-souris.
un giorno è morto, perché lui non si sa se è l'uccello, se è animale, ma è in posizione lì. Allora mi handicap un po'. Allora non lo vuole un po'. Perché lui ha i denti, ha la bocca come cane. Un giorno quella pipile, come si chiama? Le chauve-souris, è morto. Hanno chiamato gli uccelli. Gli uccelli! Hanno visto il vostro paesone morto là. Gli uccelli. No, lui ha i denti. Andate a chiamare il cane. No! Confusione to. Bakunda yesa bandeko. Yesu kolo. Boko bomangai pe na kosika kaka na Yesu. Boko ina pe na kosika kaka na Yesu. Tutti, mais non sappiamo la sua identità. Come tanti cristiani non sanno la loro identità. Chauve-souris, italiano, pipistrello. Gli uccelli hanno abbandonato. I cani hanno abbandonato. Non si sa dove la sua classe. Non l'ha fatto punire, perché chi lo fa punire? Alleluia! Tavati ilolo. Chi vuole spendere soldi perché non sa la sua identità? Gesù colo. Senza parente. Gesù colo. Era abbandonato sulla strada. Ma so che nella nostra chiesa non c'è pipistrelli. Siamo tutti figli di Dio. Amen. Applauso Dio. Applauso. Tu devi sapere la tua identità. Siamo nella cosa, carissimi. Quando il Signore Dio arriverà, sai io, sai Gesù, sai angeli, nessuno sa. La morte quando arriva, carissimi, nessuno di noi saprà quando il giorno morirà. La grazia mia, la grazia tua è differente. Ognuno ha la sua grazia. Possiamo parlare io e te domani, sabato in dombolo. Ma io morto, tu hai avuto la potere di confessare. Tu hai entrato il giorno di fede. Noi dobbiamo comparare. Io, John, sono contro e Cristiano in una posizione. Dobbiamo avere la posizione. Dobbiamo dimostrare alla nostra identità chi siamo nel Cristo. Invece, se qualcuno è in Cristo, è diventato una nuova creatura. Tutte le cose antiche sono passate. Ecco, tutte le cose è diventato nuovo. Voi sapete quando facciamo il battesimo, moriamo e risuscitiamo con Cristo. Tutte le nostre vecchie rimane. Quando usciamo santo. Perché abbiamo sempre un problema? Perché i cristiani non hanno la posizione. Pipistrelli, le chauve-souris, era abbandonato sulla strada. Dio ha detto, ho messo davanti a te Deutéronome, la vita e la morte. Mamma non pambo, e follow ya kaka. Follow ya mama, courage de ma case. Dieu met davanti a te, à me, la vita e la morte. Pas la chaîne. C'è la morte, c'è la vita. Perché siamo nella corsa. Chi vincerà avrà la corona e la coppa. Ma Dio è come buono, un padre che ci ama, ci vuole bene. Perché figlio, figlia mia, scegli la vita affinché tu possa vivere.
Adesso c'è la confusione nel mondo del Vangelo. Non si sa chi è cristiano, chi è pagano. L'identità non si sa più. Per vedere che chi è cristiano va alla festa. Va alla festa, soprattutto quando dice che passo fa a mezzanotte, dalla 1, e tomboki mabe. E tomboki yinda. Naza contre Ango. Il y a un verset. Moi, je suis contre ça. Ma Bible m'enseigne pas ça. So kabialonga pete, kabialonga lisusu. Dobbiamo parlare la verità, affinché tu puoi entrare nel regno di cielo. Perché siamo in un tempo difficile, carissimi. Abbiamo paura di predicare la verità, perché si scappa. Perché vede il Vangelo. Io non ho ancora tempo di vivere per il Vangelo. Non ho ancora il mio tempo. Finché sono ancora la forza, lavorerò. Finché Dio parlerà giorno adesso, basta, tempo pieno. Dio non ha ancora parlato di me su questo tempo pieno. Amen. Volete ancora bene? Sì, volete venite a abbracciarmi. Sì, volete, se volete un abbraccio, poi volete, se non volete abbracciare. Grazie. Grazie caro, grazie. Sono le donne, le uomini sono arrabbiate con me. Di che ne fa? Grazie mamma. Grazie Giacomo. Grazie. Super le donne. Grazie. Mamma. Grazie. Sono stato bene. Grazie carissimo. Amico di lungo tempo. Mamma quello ya kaka. Tokopina Zambia. Quand tu vas rentrer, la monnaie passe mon corps. Amen. L'applauso non so Dio, applauso Dio. La Chiesa è tempo di preparare per entrare là. Perché se non lo predichiamo soltanto la benedizione e la guarigione, la benedizione e la guarigione non ti porterà in cielo. La benedizione e la guarigione non ti porterà in cielo, carissimi miei. Dobbiamo solo entrare nel regno di cielo. Pipistrelli, sciolsuri. Non c'è la famiglia, perché noi abbiamo la famiglia di Gesù è qui. Dì a tuo fianco, siamo la famiglia di Gesù. Siamo la famiglia di Gesù. Nel Matteo capitolo 10, un giorno cercava Gesù e i suoi discepoli. Come di solito Gesù predicava e tornava a casa la sera. Ma passato il tempo, la sua genitori non l'ha visto. Sono andato a cercare. Come la folla. Hanno detto ai discepoli, va a dire Emanuele che siamo a cercare. I discepoli sono andati, hanno detto che Rabbi maestro, i tuoi genitori sono fuori, ti aspetta. Cosa ha fatto Gesù? Ha girato, ha detto che voi che siete mie sorelle e miei fratelli, perché voi fate la volontà del mio Padre. La volontà di Dio, io e te, che entriamo nel suo regno. Come siamo qui, io parlo sempre, qui non c'è insolità, siamo tutti figli di Dio. Mi piace tanto Rosemary, ho viaggiato un po' con lei, fa due o tre volte, ho andato una casa a Friburgo, il marito non c'è, ho chiamato un po', mi ha fatto, mi puoi dare permesso di andare con tua moglie a Friburgo? E io lo posso tranquillamente, ha tanto fiducia. E quando siamo entrati, sapevamo noi che parliamo lingala, ma lei poi non capisce lingala, ma lei era tranquilla, lei mangia tutto, di Congo andiamo,
Di Nigeria, andiamo. Di Angola, andiamo. Amen. Perché siamo la famiglia. Siamo la famiglia. Mi piace la frase che famiglia Gesù vive. Perché nella famiglia non c'è limite, non c'è barrage. Per essere insieme, Dio sapeva. Prima che tu nasceva, Dio sapeva che tu eri in Nigeria. Nel primo giorno, io in Angola sapevo che voi sarete insieme. Per essere insieme, è già nel piano di Dio. Sia te, sia me, nessuno sapeva. Allora, non vuoi che tu sia pipistrello, vuoi che tu sia figlio di Dio. Abbia la posizione. So che questo messaggio è forte e scioccante. È forte e scioccante. Mi dire che se andiamo alla festa e rimaniamo sempre nella sedia, uno può fare come vuole. La festa di sabato non è la mia festa. Io dirà come quella pastore paesense, predicheremo, bediremo e dopo il resto finiamo il nostro servizio. Potete fare come volete, noi il nostro servizio si finisce alle 4. Signore, abbiamo finito il nostro servizio, il resto lasciamo sotto controllo. Carissimi, Gesù sta tornando. Gesù sta tornando fra poco. Dio è pronto a entrare. Vediamo i segni che girano nel mondo, la guerra, le chiese 666, le chiese 6 è già nativo. Fanno il culto, è anche piena tanta gente. Non aspettiamo più che Cristo torna, già i segni. Allora, quando vedete i segni, terremoto, la guerra, vuol dire che sono vicino. Jésus revient, alléluia. Jésus revient, alléluia. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia. Possiamo mettere in piedi alla fine del culto. Alléluia, alléluia. Jésus revient. Alléluia. Jésus revient. Alléluia. Jésus est prêt, il te prendra. Alléluia. Alléluia. Veramente abbiamo sentito la predica anche per me. Siamo nella corsa. Dobbiamo fare la differenza. Malachia 3, 16, 17. Ci sarà la differenza. La differenza si vede quando siamo ancora vivi. Quando saremo in cielo, non serve la differenza, si vede qui. O sei nel Signore, o sei nel mondo. Non si può servire due maestri. Fa la scelta. O sei l'altra riva, o sei l'altra. Sei a destra o sei a sinistra. Quello giorno, Matteo 24, Gesù dice, quello giorno quando arriverà, farà la separazione, il capra e quello della sinistra. Dove tu sarai, caro, cara mia? C'è solo due cose, o a destra o a sinistra. Il piacere del mondo ti porterà all'inferno. Chi ha Cristo, chi Cristo abita in lui o in lei, il piacere del mondo non ha più posto. Soprattutto insista nelle feste, insiste nelle feste. Mi fa vergogna i cristiani si mischia con i pagani.
Come lo deve venire al Signore? Io e te siamo diventati un blocco per loro. Ma pastore, noi abbiamo ballato con loro. Visto, anche loro ballano come i nostri canti. Allora, prendi la decisione. Tu sei nella festa. Ata batenze mongwe ningisaka mutuno swika muteninga naka. Kanga kiti. Babu kanga bashinga na kiti. Na telemate. Amen. Pastor mkwame ma chaîne. Somo na tunga na telema kanga yako simba ngai. Dites amen. Dites amen. Dites amen. Dites amen. Dites amen. Applaudissez notre Dieu. Amen. Amen. Amen.